Salirò sulla betolla In cima alla betolla Nel bosco io salirò Tra i rami come un ragno Nella sua tela resterò Il ruscello color arcobaleno Illumina, berrò il sole in una goccia pallida Con l'uscillo del vento E la pace della rugiada Sull'ali di una farfalla Sposterò retrograda E passo dopo passo lentamente Passerò sulle ciglia degli zigomi clemente Occhini dorati Sotto le palpebre nascosti Guardando nel cielo con ansia buona Salirò sui rami acidi Della betolla lenta Sorridendo al sole Sorridendo al vento In una danza nostra Graziata crederò Tra i ramoscelli Deliziosi Dondolerò Sono io Solo tale Davvero Solo io Mi salirò sulla betolla Io lo posso Salirò Non cercando una risposta Che non c'è Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza Mi slacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbracciare Grazie a tutti